Sì Di costa, dove va andasse? Di costa! Ancora la rosa, prova di giocate! Si appoggia la bici! La super parata! Ancora Biondo, insiste Biondo! La stoppa a Galvaruso! E qualche pallone Biondo! Un'altra volta, Senna, Manu Biondo! 1-0 Dietro ricotta, quando arriva da vicino, arriva sul destro il Messi! E tanto affaticato, palo esterno! Ma c'è la deviazione di Messi! Ancora lui! Vuole insistere! Ma riesce ad andare in porta? Ci prova ora! Mediazione! Guarda, sappiamo! Non è giusto a me! Ancetro, Morano, supermato! Non supermeruto! Calandra è in campo! Abusco! Sinistro! Ancetro, Morano! Ancetro! Ancetro, Manu Biondo! 2-0 Mancano 4 minuti alla fine! La rosa, insiste, se ne va! La rosa! Murato, da Miranda! Caldanuso, apre per Fuschi! Ancetro Fuschi, al centro arriva! Il tiro sforzato! Gli amici! La tua avanza! Poi per le Fuschi! Amici! La rosa! Femmo per il conto al centro! Rimane lì! Ecco e quindi in Messi! Il pallone! Finisce! Il gol! Il Palermo! Il treo, è fantastico! Il treo, è fantastico! La millore! Femmo! La migliora! Il treo è fantastico! Scorginato da Marco! Come il tiro! A redli amici! Ascetti in tempo! 3 a 1 E' il gol di finale Con storie di me